Oh!
befuge. Di Bac, io torrisse qui, in a Ginevra. Ginevra! E grave! Grave! Perché? Contessa, siete forte! Io son tutta d'acciaio! Non cadrete in delirio! Una doccia son pronta! Allor, senza riguardi, il maestro polacco, nipote successore di Chopin, il poeta del pianoforte, eccetera. Su, sbrigatevi avanti! Non sarebbe un agente segreto. Una spia. Dall'imperial governo al vostro fianco messa. Sono certi! Per farvi chioti eror. Fatevi cor, contessa, qua giù tutto finisce e tutto ricomincia. Non è la prima volta, nell'ultimo sarà. E l'amore a gel di passo, se viene, se andarsene, se ne va per ritornare. Rapimento come? Di bicicletta. Bravo, l'origine. Corro a vestirmi. Testolina sventata. Principessa, non son venuto qui per lei. Per me. L'amate molto. Meloris. E dunque felice come un sogno. Ebbene, io vengo a risvegliarvi. Con te mi fate quasi paura. Quel cruce strigre per l'empia sua crudeltà. Il vecchio tigre morto, il figlio orrendamente rassetato, d'umano pianto di sangue. Suo accenno vi è incarcerato un baldo giovane qual nichilista, presunto un complice dell'assassino di Vladimiro. Egli è gettato nella fortezza la sulla crescer del fiume lento affogo. Orrenda morte! Ed il suo nome? Valeriano Ipanoff! Cirillo! Egli, il fratello di Loris. Sì. Alla tremenda nuova, la vecchia lor madre inferma. Morta! Di colpo! Anche la madre, sua madre!
fratelli uccisi. Son pronta, che vi sembra? Deliziosa! Grazie, il vestito a raggiungermi! Siete così leggera! Volete tre che lui di vantaggio! E la posta? Faccio! Avara! Pure! Presta coraggio! Fedora, addio! Addio! Chi sono? Valeriano!
mio fratello, lui, oh, qual infamia! Quella lettera è scritta da una russa dimorante a Parigi, segno col nome di battesimo, ma la scopriremo, direte la lettera, conoscerò la mia nevita. Rischi, l'arresto comandò di tuo fratello. Valeriano arrestato. Tu fortezza, il tuo stato, nella notte affogato. Mia madre, mia madre, madre mia. Oh,
e il fratello per vendetta del tuo Vladimiro del dono tuo figlio ed ecco il tuo nome cena da forca fiermi e tradirmi adorata. Amor.